Se volete acquistare FIFA 17 a un prezzo stracciato, passate da FIFA Points Market e con i codici LAZA avrete un ulteriore sconto Wow ragazzi sono Henry Laz, bentornati in questo nuovo video sul mio canale Oggi ragazzi siamo qui, tornati in un nuovissimo video, perché infatti ragazzi siamo qui nell'ultimo episodio del Road to Glory Come annunciato settimana scorsa ragazzi vi ho detto che se non mi arrivavano crediti entro sabato mattina avrete rimanato qui la serie Quindi ragazzi così sarà, comunque sono abbastanza soddisfatto dal successo che ha avuto sul canale In questo episodio ragazzi andremo a fare due partite molto molto in shallance, quindi non ci sarà nessun upgrade, non ci sarà comunque un cambiamento della squadra E niente arriviamo a 350 likes ragazzi, se volete vedere anche l'anno prossimo su FIFA 17 ovviamente un nuovo Road to Glory E magari ce n'è anche un po' più organizzato Quindi ragazzi io ho detto questo, non resta altro da dire e andiamo dentro con i match Ok ragazzi, prima squadra abbiamo una BPL abbastanza buona contro Buona la falla per buona avventura, vai Jack Jack ancora Jack, Jack, Jack no, mortacci 2 Vai Marecchiano, ottima la falla per Di Balla, Di Balla, Di Balla, l'anteportiere, Di Balla La freddezza di Di Balla, pallonetto, 1-0 Bethlehem In Angolan, Angolan, Angolan ci ha rivelato benissimo, Angolan Courtois Occhio la palla per Diego Costa è buona, recupera, grande Ansaldi Buona Ansaldi però abate, abate grande Di Balla ancora Di Balla, Di Balla, Di Balla, Di Balla Do fietta per Paolo, 2-0 Buona Di Balla, vai Di Balla, Di Balla, Di Balla, Di Balla Ancora lui, 3-0 No fuorigioco Ma che cazzo Ma non era mai fuorigioco Ma guarda che gioco di merda E dunque raga, finisce quel primo tempo 2-0, tra parentesi 3 Così Di Balla, vai Di Balla, Di Balla, ancora Di Balla, Di Balla, Di Balla Eh vabbè Le sta prendendo tutte Courtois E dunque raga, finisce qui 2-1, buona la prima Ok ragazzi siamo contro una BBVA Strana Con tutti gli oro non rari Buona Di Balla, vai Di Balla, Di Balla, Di Balla, Di Balla, Di Balla Cazzo Buona vai raga Vai raga Vai raga Pallonetto di Balla, Di Balla Eh vaffanculo Buono Jack, bravo Jack Vai Jack No Vaffanculo il calcio d'angolo Proviamo la botta con Illicic Eh troppo alta forse Illicic, Dio Bon C'era eh, c'era Bravo De Gea Minghia Minghia No Che errore Che errore Questo ci punisce Grande Buffon Grande Gigi Vai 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 Di Balla, Di Balla, Di Balla, Di Balla Di Balla, Di Balla, Di Balla No ancora sto De Gea Ma porca troia Tira Si Nine goal Questa volta ha sbagliato De Gea 1-0 Betlem Bella Vai in mezzo Che azione signori 2-0 E dunque raga Fine Primo tempo 2-0 per noi Non hanno visto palla Cosa fa questo adesso E vai Acquittato Quindi ragazzi questo video finisce qui Io spero vi sia Piaciuto che mi lasciate un bel like ragazzi Arriviamo a 350 likes Se volete vedere anche il road to glory su FIFA 17 Che dire ragazzi Vi ringrazio davvero davvero molto per questa serie Ringrazio tutti i ragazzi Che mi hanno dato i crediti per anche contribuire A regnare la squadra più forte Anche se non siamo riusciti a fare la full tos Comunque Sono come ho detto all'inizio Soddisfatto lo stesso di questa serie Passate tutti i link in iscrizione ragazzi Proverete tutti i miei social Più tutti i canali dell'Olicchio Crew Iscrivetevi al canale Sono ancora fatto Chiudere ragazzi Qui del ragazzo è tutto Ero back When we collide When we collide When we collide a a a a